Ok. Sì, pastore. Ok, ¿quién ora? Yo. Sí, gracias. Ah, Con mucho cariño. ok. Señor, gracias por este día tan especial. Signore, grazie per questo giorno così speciale. Poder compartir este tiempo con estos hermanos siempre en el milagro de la tecnología. Poter condividere questo tempo con i fratelli e sempre con questo miracolo della tecnologia. Eh, Tú programaste este tiempo, te pedimos que sea de mucha edificación, Tu, Signore, hai programmato questo tempo e ti preghiamo che sia di grande edificazione, que afirme nuestra fe y nuestra alegría en ti. che confermi la nostra fede e la nostra allegria in te. Y te lo pedimos todo en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. E ti chiediamo tutto questo nel nome del nostro Signore Gesù. Amen. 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 Saludos, Roberto, Gabriela, Sergio. Saludos. Ti saluta a tutti e tre, Gabriela, Sergio e Roberto. Benvenuto, pastore. Benvenuto. ¿Quién más está ahí? A ver, ¿está quién más? Lorena. ¿Y Lorena, vos? Sergio, Gabriela, Roberto, yo, y lì por allá están Nicole y su mamá. Está también Ah, Fabio, volvió ya. Fabio, ok. Fabio Saludos está por ahí, entonces. Nicole. Bueno, entonces, pastor, cuando quieras, podemos empezar. Quando vuoi, pastore, possiamo iniziare. Stavamo parlando l'ultima vez, stavamo parlando l'ultima volta del signorio di Cristo, poi ci abbiamo fatto un po' un focus su come dare il Vangelo facile, cioè che non ci dobbiamo complicare, il Vangelo deve essere così facile che anche un bambino lo può dare, pure uno che tu glielo dai e dice accetto Gesù, appena arriva a casa deve essere già pronto, cioè lo deve poter dare quello che ha imparato. Questa è la cosa importante perché tanti si focalizzano che deve essere un teólogo per andare a dare il Vangelo. No, così no avrebbe. Nadie tiene que llegar a ser un teólogo para poder dar el Evangelio. La última vez enfocamos en esto. Exacto. Así es, Así, pastor, que así es. por donde quieras seguir, ahí vaya. Ok. Este, vimos la vez pasada a la salvación por señorío, que se enfoca en que uno es salvo si está obedeciendo a Jesús. Ci siamo l'ultima volta focalizzati sulla la salvezza per il signorio di Cristo, dove il focus della teologia di quella credenza è che uno si salva se è sottomesso a Cristo nell'obbedienza. O sea, yo acepto a Jesucristo, pero me tengo que mantener obedeciendo a Dios, porque si algún día yo me descarrío o ya no soy tan buen cristiano, quiere decir que nunca fui salvo. Quindi, secondo quella ideologia, io credo in Cristo, accetto Gesù, però da quel momento in poi devo essere sottomesso ed obbedire a tutti i comandamenti, perché se un giorno per caso non li obbedisco, allora non sono mai stato salvo, non un credente. Roberto dice, no es posible. Ajá. Y al mismo tiempo hay otro grupo de esos mismos señoríos que piensa que si yo me desvié o si ando en pecado, eh, es que perdí la salvación o la puedo perder. C'è un'altra diramazione, sempre che credono in questa ideologia del signorio, che se per caso io esco dal cammino, mi desvio, allora la salvezza la perdo in quel momento. Ok, entonces La Bibbia ese ce es lo el conferma. enfoque, ese es el enfoque principal de el salvación por señorío. E questo è proprio il nocciolo, il focus di questa salvezza per il signorio, che se tu non obbedisci o perdi la salvezza o dicono che non ce l'ha mai avuta. Non ridate. Ok, entonces, pero hay un grupo más grande o
¿cómo se llama? Hay una filosofía, una teología más grande cubriendo esto de la salvación por señorío. C'è un'altra filosofia un po' più grande che include questo del signorio, questa salvezza del signorio, un'ideologia Es, es- ampia, es el calvinismo. che è il calvinismo. Eh, Históricamente, el calvinismo ha sido como el oponente del arminianismo. Storicamente il calvinismo è stato l'opposto di un'altra corrente chiamata arminianismo. Los dos enseñan la salvación por señorío, Entrambi, sia il calvinismo che l'arminianismo, insegnano la salvezza per signorio, pero confunden a la gente porque los arminianos dicen que ellos no enseñan eso. però confondono la gente perché gli arminiani dicono no, noi non insegniamo questo. Los arminianos son los que dicen la salvación se puede perder. Gli arminiani sono quelli che dicono che la salvezza si può perdere. Y los calvinistas son los que dicen, si no demostras que sos salvo, es que nunca fuiste salvo. E i calvinisti sono quelli che dicono se non dimostri che sei salvo, significa, o buoni frutti, significa che non sei stato mai salvo. Entonces, hoy vamos a explicar un poquito más el calvinismo, que es eh, el más conocido dentro del mundo evangélico que no es pentecostal. E adesso andiamo a parlare un po' di più oggi sul calvinismo, che è la corrente un po' più conosciuta di quelle che non si vengono a definire pentecostali. Al punto que hoy en día la inmensa mayoría que es evangélica y no pentecostal tiende a ser calvinista. Infatti oggigiorno la maggior parte degli evangelici che non sono pentecostali, la maggior parte sono appunto calvinisti. Nosotros no somos ni calvinistas ni arminianos. Noi non siamo né calvinisti né arminiani. Simplemente nos llamaríamos teología de la gracia gratuita. Semplicemente noi ci chiamiamo quelli che credono nella teologia della grazia gratuita. Es decir, la gracia es un regalo de Dios. La salvación es por gracia, entonces la salvación es un regalo de Dios a cualquiera que cree en Él. Cioè, significa dire che la salvezza è un regalo, è una grazia che ci fa il Signore, che è disponibile per tutti coloro che hanno creduto in Gesù. El versículo más famoso, el versículo más famoso de la Biblia es Juan 3:16. Il versetto più famoso della Bibbia è Giovanni 3,16. Sì. Y esa, ahí simplemente dice que el que cree en Él no se pierde, sino que tiene vida eterna. Che dice, riassumendo, quello che crede in Lui non si perde, ma ha vita eterna. Y ese es el evangelio puro. El que cree en Jesús tiene vida eterna para siempre. E che è il Vangelo puro. Colui che crede in Gesù ha vita eterna per sempre. No importa quién sea, no importa cómo ha sido, si cree en Jesús, es salvo, recibe la salvación. Non importa come è successo, non importa quello che fai, ma se credi in Gesù hai vita eterna. Puede ser un sacerdote como Nicodemo, que era un hombre fiel, ¿verdad? Religioso, Potresti essere anche un sacerdote come Nicodemo, che era fedele, religioso, igual puede ser una mujer adúltera como la mujer samaritana, oppure può essere una donna adultera come era la donna samaritana,
o el criminal asesino que murió al par de Jesucristo. o il criminale assassino che è morto accanto a Gesù Cristo. Todos ellos fueron salvos solo por creer en Jesús. Tutti loro furono salvi solo per l'aver creduto in Gesù. Pero en el calvinismo han creado un sistema bien complejo de cómo ser salvo. Ma nel calvinismo invece hanno creato un sistema abbastanza complesso su come si arriva a dire che sei salvo. No es tan fácil de entender para muchos, Non è tanto facile da capire per molte persone y entonces mucho menos para un niño. e ancora meno è difficile da capire per un bambino. Sin embargo, el evangelio como lo da Jesús en la Biblia, hasta un niño lo entiende y lo puede usar para evangelizar. E invece il Vangelo, come viene dato nella Bibbia, è così semplice che lo può capire anche un bambino e un bambino lo può usare per evangelizzare. En el calvinismo, ellos resumen en un acróstico que se llama TULIP, como el tulipán. E nel calvinismo loro riassumono la loro dottrina in un codice, un acronimo che si chiama TULIP, 5 lettere come tulipano. TULIP. Cada letra significa algo de la teología de ellos, de cómo es que sucede la salvación. Ogni lettera, secondo la loro teologia, significa un aspetto di come avviene la salvezza di uno che crede poi in Gesù. Eh, la T significa depravación total. La T di TULIP significa totale, cioè depravazione totale. La U es una elección incondicional. La U è dall'inglese unconditional, significa incondizionale, è una elezione incondizionale Más conocida como la predestinación. che è più conosciuta con la parola di predestinazione. La L es una expiación limitada. La L di TULIP sarebbe una espiazione L limitata. La I, Lo dicono loro, la lo I, dicono loro. la I significa una gracia irresistible. La I di TULIP significa una grazia irresistibile Y la P, una perseverancia de los santos. e la P finale di TULIP significa la perseveranza dei santi. Tutte cose che andiamo a Voy a, vedere. Tranquillo, Sergio. Adesso vi spieghiamo. voy a explicarles cada letra ahora. Adesso vi spiegherò ognuna di queste. La T, depravación total. La T, depravazione totale. Significa que todo mundo es depravado al 100%, malvado. Significa che tutto il mondo è totalmente depravato al 100%. Al punto que nadie puede hacer algo bueno. Fino al punto di dire che nessuno può fare niente di buono. Solo podemos hacer lo malo y el pecado y aborrecer a Dios. Cioè, solo possiamo fare il male, il peccato e odiare Dio. Eso significa que ninguna persona por sí misma puede buscar a Dios o querer acercarse a Dios. Secondo questa credenza significa che nessuna persona con la propria volontà o sforzo può desiderare di avvicinarsi a Dio o di conoscere Dio. En la Biblia dice que todos somos pecadores desde que Adán pecó. Nella Bibbia si dice che tutti siamo peccatori dal giorno in cui Adamo ha peccato, Que no hay uno que busque a Dios. che non c'è nessuno che cerchi Dio. Entonces, ellos ese verso lo estiran
hasta el punto de decir nadie puede hacer nada para acercarse a Dios. E loro quindi usano questo versetto, lo stiracchiano fino a dire che nessuno può fare niente per avvicinarsi a Dio. Pero eso choca con los mandamientos de Dios cuando dice, por ejemplo, buscadme y viviréis. Però questo cozza, si scontra con un'altra cosa che troviamo nella Bibbia, un comandamento che dice cercatemi e vivrete. O por ejemplo, a Cornelio, el general romano, él no era salvo y buscaba a Dios, ofrecía ofrendas. Per esempio, però, Cornelio, il centurione, lui non era salvo ancora, eppure cercava Dio, si dice, c'è scritto che cercava Dio, faceva delle offerte. Quello che ha fatto salvare lo schiavo suo. Il primo cristiano E che hizo salvare a suo esclavo? Cornelio, quello con Cornelio. il Vangelo Pietro. Es uno Cornelio, entonces un ángel se le apareció a Cornelio y le dijo, tus oraciones han sido escuchadas, y le mandó a traer a Pedro para que le diera el evangelio. è quello a cui è apparso un angelo che gli disse le tue preghiere sono state ascoltate e viene praticamente indirizzato a Pietro. È stato il primo cristiano che non è stato giudeo. Poi. Ha sido el primer cristiano que no era judeo, ¿verdad? Sí, Cornelio. sí, exacto. Entonces, ese era, en la teología calvinista no encaja Cornelio. Quindi nella teologia calvinista non ci può rientrare questo Cornelio, il suo caso non è spiegabile secondo quello che dicono i calvinisti. Porque él era un depravado, pero él oraba, él buscaba de Dios, él hacía ofrendas. Perché lui era un depravato, eppure cercava Dio, pregava, faceva offerte. Todos somos testigos de que hay un montón de gente no salva que hace buenas obras, que son religiosos. E inoltre noi siamo testimoni tutti che ci sono tante persone che non sono salve, eppure sono religiosi e fanno tante buone opere. Pero el calvinismo dice, todo mundo es depravado, incapaz, está inhabilitado para buscar a Dios. Mentre il calvinismo dice che tutto il mondo è depravato, addirittura è inabilitato a poter fare qualunque cosa per cercare Dio. Y irremediablemente condenados al infierno. E quindi praticamente tutti sono condannati all'inferno. Entonces dicen los calvinistas que viene Dios y de todo ese grupo de depravados escoge unos cuantos para salvarlos. E quindi andando avanti, secondo la teologia calvinista, arriva a questo punto Dio e di tutto questo gruppo di depravati totali sceglie alcuni. Es incondicional, dice, porque él simplemente no hay una razón por la que escoja a uno y a otro no. E lo fa in maniera incondizionale, la U ha un conditional incondizionale, la seconda lettera di Tulip, cioè Dio dice a questi io vi scelgo ed è incondizionale quello che lui ha scelto, non si può dire niente, lo sceglie e basta. O sea, simplemente Dios dice, este sí, este no. Semplicemente Dio dice di un mazzo questo sì, questo no, questo no, questo sì. Y la mayoría no son escogidos, quedan por fuera. E questa scelta succede che la maggioranza non è scelta, rimane fuori. Él decide que solo se van a salvar unos cuantos. Cioè Dio decide che solo si salveranno un po', una quantità. Esos son los llamados predestinados.
Tavo, en esto que estamos diciendo precisamos cada rato es que esto es lo que dicen los calvinistas. Ellos me dicen, Sí, pero esto lo dicen ellos, esto lo dicen ellos. Negativo. No, sì, certo, questo è quello che dice, stiamo parlando di quello che è il calvinismo, per conoscerlo e, e poi dire invece qual è la giusta dottrina. sí, el calvinismo dice, Dios decide, solo voy a salvar a este grupito. Quindi il calvinismo dice che Dio decide che solo questo gruppetto verrà salvato di tutto, di tutti gli uomini. Entonces, el asunto es que Dios escoge a esos predestinados desde antes de la creación del mundo. Adesso il fatto interessante che dicono è che Dio sceglie queste persone già prima della creazione di tutto l'universo. Questa scelta già l'ha fatta prima di aver creato l'universo. La implicación es que los demás, Dios decidió que se fueran al infierno desde antes de que nacieran, desde antes de crear el mundo. Ya esa gente estaba destinada al infierno y unos pocos destinados al cielo. E la conseguenza logica e ovvia è che tutti quelli che non sono stati scelti, Dio ha già deciso, prima ancora di crearli, prima ancora di creare il mondo, che quelli sarebbero nati e comunque sarebbero finiti all'inferno, mentre solo quell'altra quantità più piccola sarebbero andati al cielo. El calvinista cree que ellos son predestinados. Ovviamente i calvinisti credono che loro sono tra quelli predestinati. Sergio Y dice, entonces dicen que, ¿ah? Sergio dice, non son tontos. Sí. Entonces, ellos dicen, agradecemos a Dios, es increíble cómo Él me escogió sin ninguna razón, yo soy salvo, yo no sé qué pasó con los demás y casi no le ponen atención a los que Dios no escogió, a los depravados que van para el infierno. Quindi quello che generalmente dicono i calvinisti è: ah, noi siamo veramente tanto grati a Dio, lo ringraziamo perché mi ha scelto, non so perché non ha scelto quegli altri, e quasi non gli interessa di quello che gli succede agli altri, al calvinista. Y ellos dicen que nosotros creemos que eso es una injusticia. Y ellos dicen, no, no podemos acusar a Dios de injusto. ¿Quiénes somos para juzgar a Dios? ¿Quién es el barro para juzgar al alfarero? E loro dicono, ci accusano a noi che noi ci lamentiamo di dire che ciò è ovviamente ingiusto. E loro però rispondono: no, noi chi siamo? Anzi, voi chi siete per dire a Dio che qualcosa che lui decide è ingiusta? Come può il vaso dire al vasaio che è ingiusto? E usano un versetto per dire ciò. No, io c'è parlato di Dio è amore. Se amore non si può a te, e c'è capelli lunghi perché ce l'ho con Y añade Sergio que Dios es amor y entonces no puede elegir solo a ti porque tiene el pelo largo y no a mí porque tengo el pelo corto. Exacto. Es decir, ellos, los calvinistas, creen que nuestra objeción a su teología es un asunto de justicia. Que nosotros decimos no es justo que Dios haga eso. Cioè, i calvinisti sostanzialmente credono che le nostre obiezioni alla loro teologia è perché diciamo che è ingiusto, secondo loro, e questo è il motivo per cui noi non siamo d'accordo con loro, perché noi diciamo che è ingiusto quello che Dio predestinerebbe. Se la cantano e se la suonano da soli. Entonces, nosotros les decimos, no, no es un asunto de justicia. Lo justo sería que todos nos fuéramos al infierno en realidad. E invece noi gli rispondiamo: no, noi non crediamo che è un problema di giustizia, anzi, il giusto sarebbe che tutti andassero all'inferno. No es un asunto de justicia, es un asunto de amor, como dijo Sergio. Non è un discorso di giustizia, ma è un discorso di amore, come ha detto Sergio. A ellos les cuesta explicar
cómo es que Dios es amor y a unos los salva y que a los otros no les da ninguna oportunidad de salvarse y todavía digan que Dios los ama. Infatti per i calvinisti è molto complicato mettere d'accordo l'amore di Dio con il fatto che Dio sceglierebbe qualcuno per andare al cielo e qualcuno l'ha predestinato senza scampo all'inferno e continuare a dire che Dio ama pure quelli che ha predestinato all'inferno. Questo non, gli viene difficile ai calvinisti spiegare questo. Dio ha stabilito delle regole, non è che ha predestinato, come dicono loro i calvinisti, La predestinazione. predestinato. Allora c'è quello che 20 anni fa la motocicletta, Dio ha detto questo a 21 anni deve morire. E marcia e muore. No, no, non è così. Pregunta Sergio si, que Dios no ha predestinado, por ejemplo, a alguien que a los 21 años se muere en un choque. Él no predestinó que él se iba a morir en ese día. No es que Dios decide eso. No. Vivimos en un mundo imperfecto, con pecado y estamos expuestos a resultados de nuestro pecado o consecuencias de los pecados de otros, o simplemente vivir en un mundo donde estamos expuestos a cualquier cosa. È che noi viviamo in un mondo imperfetto e corrotto dal peccato. Il nostro peccato che sbagliamo o il peccato degli altri che sbagliano o le conseguenze di altri peccati. Per cui le cose succedono non perché Dio ha deciso che succedono. Entonces, Allora, es buena pregunta porque en este punto los calvinistas hablan de la soberanía de Dios. è una buona domanda questa, perché su questo tema i calvinisti parlano della sovranità di Dio. Y ellos llevan el concepto de la soberanía de Dios, lo estiran al máximo. E loro prendono questo concetto della sovranità di Dio e lo tiracchiano al massimo, lo ingigantiscono al massimo. Al punto que dicen que Dios por fuerza está detrás de cualquier evento, cualquier acto en la humanidad. Per questo loro dicono che Dio sta dietro a qualunque evento, a qualunque fatto che succede all'umanità. Esto lo lleva a su creencia de que el ser humano no tiene libre albedrío. E questa loro credenza li porta a dire che l'essere umano non ha il libero arbitrio. Non ha il libero arbitrio, loro dicono. Scusi, pastore, questo lo so perché ce l'hanno detto Daniele e a me. Questo lo ha detto un calvinista a noi, è vero? Sí, È vero. estamos testificando que un calvinista nos dijo justo esto, que no se tenía el libero arbitrio. Che alla fine era una bugia, diceva che non abbiamo... Adesso l'ha lasciato solo. sì. Y añade Roberto que Ce l'abbiamo. el mismo Jesús dejó a nosotros la posibilidad de elegir. Exacto. Entonces, ellos niegan que seamos libres, solo somos libres para escoger lo malo, no podemos escoger lo bueno, eso es la depravación. Quindi, secondo loro, non abbiamo la libertà per scegliere il buono, ma abbiamo solo la libertà per scegliere il male. Questa è la depravazione totale, secondo i calvinisti. Entonces, Secondo i calvinisti, noi sì. E loro, sempre nosotros, no ellos. Loro sì. cosa hanno fatto? Li stiamo descrivendo. Ok. Preguntaba Roberto, ¿qué han hecho de extraordinario los calvinistas? Le dije, bueno, vamos a describirlos todo lo que dicen. No creo Sí, que hayan hecho nada de extraordinario. Primero vamos a explicar qué creen para que entendamos todo lo que hacen, ¿verdad? Ecco, dice, prima spieghiamo quello che credono, così poi capiamo tutto quello che succede. Y nos vamos a dar cuenta que tienen muchas incongruencias que ellos no las ven. E ci renderemo conto che loro hanno tante ipocrisie che loro non notano, non si rendono conto di avere.
Entonces dicen, Dios, ok, nosotros no tenemos libre albedrío, dicen ellos, y por eso nadie puede buscar a Dios. Por favor, si puede repetir porque faltó la conexión un rato. Ellos dicen que no tenemos libre albedrío los humanos y por eso no podemos buscar a Dios. Loro dicono che noi uomini non abbiamo il libero arbitrio e per questo motivo non possiamo cercare Dio. Y en su concepto de la soberanía, el libre albedrío nuestro choca con su concepto de soberanía de Dios. E il libero arbitrio nostro fa a pugni con il loro concetto della sovranità di Dio. Entonces, algunos de ellos, cuando dicen Dios está detrás de todo acto humano, no se enseñan incluso que Dios tuvo que ver con el pecado en el mundo y con nuestros pecados. E quando loro dicono che Dio sta dietro o è responsabile di ogni evento delle nostre vite, questo arriva fino al punto che loro dicono che anche il peccato, Dio influisce sul peccato. Es decir, el estirar la soberanía a decir, yo ando esta camiseta porque Dios así lo decidió. Cioè loro stirano questo concetto di sovranità di Dio così tanto fino a dire io oggi sono vestito con questa maglietta, non l'ho scelta io, è che Dio ha fatto che io mi mettessi questa maglietta oggi. Entonces, por eso ellos llegan también a decir, por ejemplo, un pastor de ellos le dio cáncer, entonces dijo, este es un regalo de Dios. Per esempio, a un pastore calvinista gli venne il cancro e lui è arrivato a dire, ah, questo è un regalo di Dio. O sea, Dios está detrás de todo, lo bueno y lo malo. Dios tiene que ver ahí en que eso suceda. Quindi, secondo loro, i calvinisti, Dio è dietro a ogni cosa, sia alle cose buone che alle cose cattive. Entonces, es cierto que Dios está al control de todo y no hay una hoja que caiga o un pelo que se caiga si no es la voluntad de Dios. Cioè, noi sappiamo che è vero che non c'è niente che Dio non sappia, se cade un pelo, se cade una foglia, Dio sa ogni cosa. Pero hay cosas en las que Dios, en su soberanía, ha decidido dejarnos a nosotros decidir y darnos libre albedrío. Ma noi sappiamo invece che ci sono cose che Dio, nella sua sovranità, ci ha lasciato a noi la possibilità di decidere e di prendere delle scelte. O sea, que tengamos libre albedrío no choca con la soberanía de Dios porque Dios decide que tengamos libre albedrío. Cioè, il fatto che noi abbiamo un libero arbitrio non è in contrasto con la sovranità di Dio, perché è Dio che nella sua sovranità ha deciso che noi possiamo avere un libero arbitrio. Por ejemplo, ahí choca el calvinismo con varias partes de la Biblia. Per esempio, su questi punti il calvinismo è in contrasto su molte parti della Bibbia. Es tan sencillo como si el hombre no tiene libre albedrío, si el hombre no puede decidir, ¿para qué Dios le dio los 10 mandamientos? Per esempio, se l'uomo non ha libero arbitrio e non è capace di decidere niente, così come dicono i calvinisti, allora perché Dio ci ha dato i 10 comandamenti? ¿Para qué Dios me va a dar un mandamiento que Él sabe que yo no voy a cumplir? Per che motivo Dio mi dà un comandamento che già sa che io non compierò? A parte quello, il 613, 500, Y que encima de eso, Dios me castiga por no obedecer. E che oltretutto Dio poi mi castiga, mi dà un castigo per non aver obbedito quel comandamento. O sea, es como que Dios me hizo inválido, me ordena correr
y como no puedo correr porque soy inválido, me castiga. Sarebbe come dire, Dio mi fa invalido, zoppo, però mi ordina di correre e siccome io non corro perché non posso correre, mi castiga perché non ho corso. È illogico. Ellos no ven eso, no lo ven así, no logran ver E, eso. e i calvinisti non lo vedono questa incongruenza, non riescono a vederla. Josué, por ejemplo, casi al final de su libro, Giosuè, per esempio, quasi alla fine del suo libro, le dice al pueblo, escojan entonces a quién van a servir, si a los dioses o al Dios verdadero. Yo y mi casa, yo voy a servir a Jehová. verso la fine del libro di Giosuè dice al popolo pubblicamente: scegliete chi seguirete, gli dei oppure il Dio vero. Io, per me, per la mia famiglia, noi seguiremo il Dio vero. Entonces, ahí y otros versos, Dios pone a la gente a escoger. Allora, in quel versetto, così come in tanti altri, Dio mette delle persone di fronte a delle scelte, a delle possibilità di scegliere. Eso es el libre albedrío, que el Señor me da opciones y yo escojo. E questo è il libero arbitrio, che il Signore mi dà delle opzioni e io scelgo. Entonces, y hay por eso hay libre albedrío, porque las decisiones tienen consecuencias. En Éxodo, en Deuteronomio dice, si me obedecen, yo los voy a bendecir con esto y esto y esto, pero si me desobedecen, les va a caer maldición. Infatti è per questo che nell'Esodo o in Deuteronomio dicono: se mi obbedite, io vi benedirò, ma se mi disobbedite, io vi maledirò. Entonces, eso y muchas ocasiones así muestran que Dios da libre albedrío, pone las opciones, yo escojo y cosecho consecuencias de lo que yo escojo. Ed è per questo che Dio ci dà libero arbitrio, ci sono delle scelte, io scelgo e poi raccolgo le conseguenze delle mie scelte. È giusto. Entonces, Proverbios manda que busque la sabiduría. Per esempio, in Proverbi si ordina di ricercare la saggezza, cercare la saggezza. Y especialmente en la salvación. Cuando Juan 3:16 dice, el que cree tiene vida eterna, y en el 3:18, Juan 3:18 dice, el que cree no es condenado, pero el que rehúsa creer ya es condenado por no creer. Infatti, su Giovanni 3,16 dice: quello che crede ha vita eterna, ma in 3,18 dice: quello che crede sarà salvo, ma quello che rifiuta di credere è già condannato. E no, sarà condannato. È già condannato, è normale che sia condannato. E il fatto clou è che rifiuta di credere, quindi l'uomo può, secondo quello che dice Gesù, può credere o rifiutare di credere, quindi è libero di scegliere. 18 dice, chi crede non è giudicato. Chi crede non è giudicato e ha scelto. No, ma non ha letto il 18. No, perché deve essere una cosa bella è che non è giudicato. E qui Enfoca Sergio que en el 3:18 dice: el que cree no será juzgado. Y esto es lo que intenta mencionarle a los testigos de Jehová, que no solo hablan del 3:16 y no del 3:18. Exacto. Entonces, ahí ¿Hay algo que quiera decir Roberto? praticamente non è che ci condanna Dio, ci condanniamo già da soli. Noi, Dice, non è che Dio dice, tu non credi in me, sarai condannato. No, noi già siamo condannati. ¿Qué está diciendo Roberto? Entonces, es que no es Dios que nos condena para no creer, es que nosotros nos condenamos por no haber creído. Entonces, eso choca con el calvinismo. O sea, que Jesús puso dos opciones, creer
o rechazar creer. E questo contrasta con il calvinismo, perché chiaramente Gesù ha dato due opzioni: credere in lui e rifiutare di credere in lui. Ellos dicen, no, el hombre por sí solo no puede creer en Cristo. E invece i calvinisti dicono no, l'uomo da solo non può credere in Gesù Cristo. Entonces, en su teología, ellos dicen, viene Dios y decide predestinar a este no. Quindi nella loro teologia, come abbiamo detto, viene Dio che decide di predestinare salvi questi e questi altri no. Entonces, pero como o ninguno de los dos puede acercarse a Dios, entonces Dios escoge a y le ayuda a que escoja a Dios. Quindi, secondo i calvinisti, siccome nessuno può avvicinarsi a Dio, a quello che ha predestinato per essere salvo, lo aiuta per avvicinarsi a Dio. Entonces ellos dicen que lo que hace Dios hace que el predestinado, nazca de nuevo. Quindi, secondo i calvinisti, quello che succede è che al predestinato Dio fa in modo che il predestinato nasca di nuovo. Pero nace de nuevo antes de creer en Cristo. Però col dettaglio che nasce di nuovo prima di aver creduto in Cristo. Questo è quello Entonces, che dicono i calvinisti. ¿ah? Questo è lo che dicono los calvinistas. Sí, los calvinistas dicen, Dios regenera a esta persona, la hace nacer de nuevo y ya queda lista para poder creer en Jesús. Quindi loro dicono, Dio che ha predestinato sin dall'eternità passata quello per essere salvo, gli dà questa capacità di credere in lui e lo rende già nato di nuovo, così che lui è pronto a credere in Gesù il giorno che riceverà la notizia di Gesù. Tutto al predestinato, Calma, calma. non è un amore spontaneo, No. perché vanno in giro. Calma. Sergio está diciendo, esto me parece imposible, pero le voy a decir que nosotros hemos caído en una iglesia. Tu dici impossibile, noi siamo stati quasi 6 mesi in una chiesa calvinista. Esiste, è tutto vero quello che sta dicendo. Perché ingannano E ce ne sono tante. Ce ne sono tante. E se tu non sai prima questi problemi, loro te li dicono lentamente e ti fanno un bel lavaggio del cervello. prima che tu stai così È molto importante sapere di questo perché potremo aiutare dei fratelli un giorno. Sí. Sì. Ok, entonces, lo que la Biblia dice, lo que nosotros creemos, lo que la Biblia dice, es que cuando creemos en Cristo, entonces nacemos de nuevo. Eso dice la Biblia. Quello che noi crediamo è quello che dice la Bibbia. La Bibbia dice che nel momento in cui noi crediamo in Gesù, in quel momento nasciamo di nuovo. Ci ricordiamo delle parole di Gesù. Ellos dicen, no, primero nacemos de nuevo y después creemos en Cristo. Lo creen al revés. Loro invece no, è un po' al contrario. Loro dicono, prima noi nasciamo di nuovo per quel potere che ci dà Dio, secondo loro, poi crederemo in Gesù. O sea, en la Biblia es casi instantáneo. Yo creo en Cristo, inmediatamente nazco de nuevo. Cioè, la Bibbia, quando la leggiamo, capiamo che è istantaneo. Nel momento in cui io credo, nasco di nuovo e quindi sono salvo e ho vita eterna. En el calvinismo, Dios hace que nazca de nuevo y tiempo después, a veces hasta años después, cree en Cristo. Mentre secondo il calvinismo, il soggetto predestinato nasce di nuovo in un certo momento, quando lo decide Dio, e tempo successivo, anche a volte anni, crederà in Gesù. Sergio dice, e si por mientras tiene un choque y se muere. Esa es incongruencia.
eso es una incongruencia. Dice, por ejemplo, Dios lo puede hacer nacer de nuevo cuando era un niño y confía en Cristo cuando tiene 20 años o 30 años. Cioè, secondo i calvinisti, quello può nascere di nuovo quando è bambino e poi credere in Gesù quando è un uomo grande di 20 anni. Potrebbe succedere, secondo i calvinisti. O sea que anduvo por ahí 10 años nacido de nuevo, pero no salvo. Cioè, praticamente è stato lì, chissà, una decina d'anni, nato di nuovo, però non salvo, secondo la calvinista. Ellos dicen que como es predestinado, Dios lo guarda a que no se muera antes de creer en Cristo. Allora loro dicono, siccome Dio quello l'ha predestinato, farà in modo di proteggerlo ed evitare che muoia o abbia dei problemi fino al giorno in cui si salverà e crederà e si salverà. Entonces, ellos empiezan a hacer esas maromas para manipular los conceptos, porque todo eso que dicen ellos no está en la Biblia. Quindi loro fanno tutte queste manovre e manipolazioni per distorcere la Bibbia per giustificare queste loro credenze che non stanno nella Bibbia. Entonces, la gran pregunta, o sea, ellos lo plantean todo esto de la predestinación, ese es el tema más popular de ellos, lo plantea de una manera filosófica, teológica que parece razonable. E loro, che è una cosa su cui sono molto a fuoco, cioè una delle cose che più predicano questa predestinazione, loro la descrivono in una maniera molto teologica, filosofica, che sembra essere credibile. Es, en la teoría funciona, aparentemente, ¿verdad? En la teoría funciona. Ellos con el tema de la predestinación han influenciado mucho dentro de la iglesia evangélica. Loro, in teoria, in apparenza, la loro teologia della predestinazione funziona e con questa teologia hanno influenzato molto il mondo delle chiese evangeliche. Y te pueden sacar un montón de versículos que si uno no sabe mucho Biblia, uno dice, ah, es cierto. E ti possono tirare fuori diversi versetti che se uno non conosce bene la Bibbia, tu li leggi e poi potresti pensare, hai ragione sulla predestinazione. Entonces, funciona en la teoría, pero no en la práctica. Allora, funziona nella teoria, ma non nella pratica. Recordemos el concepto, el predestinado se va a salvar, tarde o temprano se va a salvar, el que no es predestinado no tiene ninguna opción de salvarse. E ricordiamoci del concetto però che dicono loro, che il predestinato prima o poi si salverà e il non predestinato non ha nessuna opzione di salvarsi mai. Entonces, el problema, como les dije, en la teoría funciona, en la práctica no, cuando uno les dice, ¿y vos cómo sabes que sos predestinado? E il problema che funziona in teoria ma non in pratica emerge immediatamente quando uno gli dice al calvinista, e tu come fai a sapere di essere predestinato? ¿Y cómo sabes si yo soy o no soy predestinado? O se gli chiedo, e come sai se io sono o non sono predestinato? Sai che ti dico? No, ti danno una risposta Y no, molto interessante. E sta muy curioso di sapere la risposta, Tawa. y ellos te empiezan a sacar versículos y todo eso, pero todavía no te contestan, ¿sos o no sos predestinado? Loro ti cominciano a tirare fuori tanti versetti, ma non ti possono rispondere se sei o non sei salvo. Perciò ti dicono, boh. E ellos dicen, boh in italiano è a saber. Ajá. Alla fine Entonces, questo è. pero ellos tratan de encubrir
esa incongruencia, ese vacío que está ahí. Es decir, nadie puede saber si es predestinado o no. Quindi, secondo i calvinisti, nessuno può sapere se è salvo o no, se è predestinato o non predestinato, secondo i calvinisti. Antes de, quiero mencionar la siguiente letra para que vayamos entendiendo las anteriores. La siguiente letra es la expiación limitada. E adesso ci vuole spiegare la prossima lettera, che era la L, della espiazione limitata. Tulip, T-U-L. La L di espiazione limitata. Significa que Jesús murió en la cruz solo por los predestinados, nada más. Significa, se è un po' capito in italiano, che Gesù è morto nella croce non per tutti, è morto solo per quelli che sono stati predestinati. Questo secondo i calvinisti. E dice también los testigos de Jehová dicen la misma cosa. Ajá, exacto. Entonces, por eso, los no predestinados para salvación, el resto de los depravados, Jesús no murió por ellos. Quindi, secondo te, i calvinisti, quelli che non sono predestinati per la salvezza, Gesù non è morto per loro. Para ellos no pueden entender, es una ofensa decir que Jesús murió por todo el mundo. Per i calvinisti è un'offesa dire, perdón, Nicole, si può serrare il microfono? Per loro è un'offesa dire che Gesù è morto per tutti, anche per i non predestinati. Aquí es donde entra un concepto que a ellos no les gusta. Fue la foto mía. Otros teólogos se lo Nicole, mencionan, por favor, a ellos el no les micrófono. gusta. Un momento, Tavo. A ellos, sí. Ahí, sí. Ok, a los calvinistas no les gusta que uno les mencione esto que les voy a decir ahorita. Ai calvinisti non gli piace per niente quando uno gli menziona una cosa che adesso ci dirà il pastore. Y es que si Dios predestinó a este para salvación, significa por fuerza que Dios predestinó a este para el infierno. Cioè, quando noi gli diciamo questa cosa, se Dio ha predestinato questi per la salvezza, significa che ha predestinato questi per non essere salvi. Porque Dios decidió escoger a este para salvarlo, quiere decir que escogió a los otros para no salvarlos. Perché logicamente se ha scelto questi per essere salvi, allora ha scelto questi per non essere salvi. Dio, secondo i calvinisti. Perché se ha scelto questi per essere salvi, gli altri ha scelto che non si salveranno. Entonces es tan sencillo como que diga yo, bueno, aquí tengo una comida, le voy a dar comida a 2 de ustedes solamente. Entonces, y yo decido a quiénes. Entonces quiere decir que escogí que los otros no les voy a dar comida. È tanto semplice come dire, io ho del cibo e adesso decido a chi di voi ve lo do, a te te lo do, a te non te lo do. Io lo decido, Dio. È la stessa cosa sarebbe. Secondo i calvinisti. Secondo i calvinisti, certamente, secondo la loro dottrina che stiamo descrivendo e non condividiamo. Y según ellos, eso es amor. E secondo loro, questa cosa è amore, che Dio ha scelto quelli per essere salvi, ovviamente è amore, ma ha scelto questi per la distruzione. E secondo i calvinisti questo è amore. O sea, todo el mundo necesita la salvación, pero en el calvinismo Dios sabe que todo el mundo necesita la salvación, Dios sabe que ellos no pueden salvarse y aún así en su amor solo escoge a unos cuantos. Cioè, secondo i calvinisti, Dio sa che tutti abbiamo bisogno di salvezza
sa che quelli che lui ha predestinato si salvano e sa che quelli che lui non ha predestinato non si salveranno. Questo amore. Ho detto questa cosa quando il Signore è morto sulla croce per noi, che cioè, è morto per tutti noi, non è che è morto per Questo lo dice la Bibbia. per noi, no, o ha detto io adesso vado da mio padre e metà del popolo, per esempio il popolo di Israele si salva e metà non si salva. È molto interessante questo, adesso ci spiega come lo trattano il tema. La objeción de Gabriela es, y pero Jesús murió por todos, ¿cómo es que puede morir solo por estos de aquí y por estos de acá no murió? Y creo que ahí está la respuesta que oí una vez. Exactamente. Ahí es donde va chocando con su teología. Es decir, Dios, imagínense, Dios en su amor decide salvar a unos pocos, decide que los otros no los va a salvar y después los castiga enviándolos al infierno porque no creyeron en él. E allora sarebbe, riconfermiamo quello che dicono, Dio nel suo amore ha scelto che quelli pochi si salveranno e ha scelto che quei tanti non si salveranno e che quindi non ha mandato Gesù a morire per quelli, ma solo per quelli che lui ha preselezionato. Per i calvinisti. E dopo a quelli che non si sono salvati perché Gesù non è morto per loro, li castiga pure. Questo è quello che dice. Li invia all'inferno. Entonces, para el calvinista, Dios dice, yo voy a salvar a estos, los predestino, entonces voy a morir por ellos. Yo como a estos no los voy a salvar, no voy a morir por ellos, porque sería como desperdiciar la muerte de Cristo. Quindi il calvinista dice, io Dio ho predestinato quelli, quindi mando a morire Gesù per loro, e io questi non li ho predestinati, quindi non mando Gesù a morire per loro, sarebbe un po' uno spreco. Il calvinista dice. Por eso ellos dicen que es un insulto decir que Jesús murió por toda la humanidad, porque mucha gente está en el infierno y Jesús murió por ellos. Eso es decir que Dios hizo algo ilógico, porque ¿por qué va a morir por alguien que nunca lo va a aceptar? Y es un desperdicio, según ellos. E quindi loro non sopportano dire che Gesù è morto per tutti, perché significherebbe, secondo loro, dire che Gesù è morto per delle persone che tanto vanno all'inferno. Allora perché Gesù muore per quelle persone che tanto sono predestinate ad andare all'inferno? E quindi no. Ecco. Y les digo, le enseñan a la gente con tantos versículos y su lógica que la gente se lo cree. La mayor parte de los evangélicos se lo han creído. E nonostante ci sembri così illogico, loro insegnano con tanti versetti questa teologia che se ne fai parte arrivi a crederlo e tanti evangelici sono stati influenzati da questa teologia. Ma versetti da dove? Ce l'hanno una Bibbia? Dalla Bibbia loro prendono dei versetti e con la loro interpretazione ti fanno credere quello che stiamo dicendo. Sempre la stessa Bibbia. Sì, la stessa Bibbia. Le Bibbie sono diverse. Io sono... No, non è diversa la loro Bibbia. No, la Bibbia è la stessa nostra. E come fanno a dire una cosa del Il diavolo. Basta torcere i versetti e interpretarli diversamente. Un momento, pregunta Gabriela, ¿y si tiene la nuestra misma Biblia con los mismos versículos, cómo hacen para hacer creer estas cosas? Si hay un ejemplo. Pastor. Excelente pregunta. Ellos lo que hacen es reinterpretar y manipular el significado de las palabras. Quello che loro fanno è reinterpretare e manipolare il significato delle parole. Por ejemplo, Juan 3:16. Per esempio, Giovanni 3:16. De tal manera amó Dios al mundo. Perché tanto amò Dio al mondo. Ahí al mundo en el griego se refiere a todo el mundo, a toda la humanidad. Nella lingua greca al mondo si riferisce a tutta l'umanità. Ellos dicen, no, ahí la palabra mundo es escogidos. E loro dicono no,
lì la parola mondo significa i predestinati, i prescelti. Entonces, Dios amó tanto al mundo, significa Dios amó tanto a los predestinados que envió a Jesús a morir por ellos. Quindi quando i calvinisti ti spiegano il versetto, dicono Dio amò tanto al mondo che per secondo loro amò tanto ai predestinati quando dice il mondo. E loro ti spiegano così il versetto. Il Entonces, versetto è uguale, ma loro te lo spiegano così. entonces, para ellos, la palabra mundo no significa todas las personas del mundo, Per questo, per i calvinisti, la parola mondo non significa tutte le persone del mondo, sino que Jesús, Dios ama a personas de diferentes partes del mundo, o sea, ama gente y tiene predestinados en Egipto, en Israel, en Italia, en Honduras. Para ellos eso significa mundo, que son predestinados de todas partes del mundo. loro dicono, quando dico Dio ha tanto amato il mondo, significa non tutte le persone, ma significa tutti i predestinati che stanno nel mondo. Quindi i predestinati in Italia, i predestinati in Honduras, i predestinati in Romania. Predestinati allora nella loro Bibbia scrive predestinati e non mondo. No, No, mondo. dice mondo. Traducono una parola che è scritta nella Bibbia come vogliono loro. Sì. Tutto. Mi fanno credere che così, che il mondo è solo per i predestinati che stanno un po' No le gusta mucho a Gabriela el calvinismo, no está de acuerdo. Gabriela non è Sí, molto ¿no? d'accordo. Entonces, ellos juegan con las palabras, ¿verdad? Por ejemplo, si uno dice, en el campeonato mundial de fútbol está representado todo el mundo, todos los países del mundo, pero no es cierto, o sea, es una forma de decir. En el griego no es así. Si dice que Dios ama al mundo, que murió por el mundo, se refiere a cada persona del mundo, en el griego. Sì, sta confermando che quando noi diciamo il campionato del mondo ci sono tutte le nazioni del mondo che partecipano. E nel greco la parola mondo noi sappiamo che si riferisce a tutte le persone. Noi. En ese versículo es, y en otros versículos es todo el mundo. Persona, cada persona. E in questi versetti e in altri versetti mondo significa tutte le persone. Tutti. Entonces, si tienen la primera de Juan, E per esempio, se leggiamo prima di Giovanni, se prendiamo nella Bibbia prima di Giovanni, io non posso leggere qui. Primo Giovanni. espérese, solo es que me entró un mensaje ahí, me está alterando aquí el... Ha un messaggio che gli ha levato la Bibbia. Solo voy a... Ok. En primera de Juan, ya les digo cuál verso es. Primera de Juan 2:2. Prima di Giovanni, capitolo 2, versetto 2. Capitolo 2, versetto 2. Prima lettera di Giovanni, capitolo 2, versetto 2. Non ti mai andare a pensare. Prego. Non ti mai andare a pensare. Versetto 2, chi lo legge?
Questi qua, E lì, 2, e il versetto 2. allora, versetto 2 di qua. Sì, 2, 2. Egli è la propiziazione per i nostri peccati e non soltanto per i nostri, ma anche per quelli di tutto il mondo. Ok, entonces ahí propiciación es lo mismo que expiación. Lì la parola propiziazione è come espiazione, cioè sacrificarsi per il Pro- peccato. Propiciación es que con su sacrificio calmó toda la ira de Dios. Cioè propiziazione o sacrificio è che con il suo sacrificio lui ha calmato l'ira di Dio. Gesù. Gesù. Jesús. En el Antiguo Testamento, por los pecados, llevaban un corderito y lo sacrificaban en un lugar llamado propiciatorio. Nell'Antico Testamento, infatti, prendevano l'agnello e lo sacrificavano in un luogo che si chiamava il propiziatorio. Da lì viene la parola. Ma qui, scusate, Entonces, ma qui lo dice chiaro e tondo, E qui, e non soltanto per i nostri, ma anche per quelli di tutto il mondo. Cioè, non quelli dicono che è chiaro, vero? non solo per noi sì, per quelli no. Ecco, adesso ti dice come la spiegano loro. Gabriela todavía dice, tan claro aquí que es por todo el mundo. ¿Y cómo es que Exacto. dicen los calvinistas? Ecco, adesso ce lo Ah. spiega. Hay momentos que ellos ya no tienen respuesta, ¿verdad? Entonces, Ci sono momenti che anche loro non hanno risposte. evaden sacando otros versículos. Quindi evadono tirando fuori altri versetti. Bello così. Entonces, ahí el verso dice que habla de que Jesús fue la propiciación de dos grupos de personas. Qui il versetto parla chiaramente che Gesù è stato la propiziazione per 2 gruppi di persone. Dice, por los pecados nuestros, Dice per i peccati nostri, un gruppo di persone, que son los cristianos, che sono i cristiani, cioè Sì, y después dice, y no solo por los nuestros, sino por los de todo el mundo. e poi dice non solo per i nostri, ma anche per i peccati di tutto il mondo. Anche per chi O non sea, crede. Sì. él fue la propiciación por los pecados de los no cristianos también. Cioè, sta dicendo che lui è stata la propiziazione per i peccati anche dei non cristiani. Questo è logico. Si fuera cierto si fuera cierto la predestinación calvinista, Quindi se fosse vera la predestinazione calvinista, entonces el primer grupo serían los predestinados. Jesús murió, fue la propiciación por nuestros pecados, se referiría a los predestinados. quindi il primo gruppo che dice la propiziazione dei nostri peccati sarebbe il gruppo dei predestinati, secondo i calvinisti. Pero ahí está bien claro de que no solo es por nosotros que murió o pagó los pecados en la cruz, sino por los de todo el mundo. Y ahí de nuevo es por cada persona del mundo. Quindi lì è molto chiaro che non è morto solo per i peccati del primo gruppo, che sono i cristiani, e che secondo i calvinisti sarebbero i predestinati, ma è morto pure per i peccati di un altro gruppo, che lì chiama mondo. Por eso es que esa es la razón por la que en Juan 3:18 dice, el que cree no es condenado, pero el que no cree o rehúsa creer es condenado por no creer. È proprio per questo che in Giovanni 3,18 dice quello che crede non è condannato, ma non è giudicato, ma quello che non crede è già condannato per non aver creduto. O sea, cuando alguien, o sea, Jesús murió por los pecados, por todos los pecados de una persona, de cualquier persona. Cioè Gesù è morto per tutti i peccati di qualunque persona. Y si esa persona rehúsa creer en Jesús, E se quella persona rifiuta di credere in Gesù,
Esa es una ofensa grandísima y por eso se va al infierno. Questa è un'offesa gravissima ed è per questo che va all'inferno. Noi crediamo. Entonces, Sì, ma anche con... Poi dopo. no es por los pecados que la persona se va a ir al infierno, sino por rechazar a Jesucristo. Eso es lo que dice la Biblia. Quindi non è per i peccati che una persona va all'inferno, ma è per aver rifiutato Gesù Cristo che va all'inferno. Questo dice la Bibbia. Pecado único que no se perdona contra los En el espíritus. calvinismo no lo creen así. Les cuesta ver eso. E nel calvinismo non lo credono questo e gli costa credere questa cosa. En el calvinismo alguien se va al infierno porque no era predestinado, porque Jesús no murió por él también. Nel calvinismo chi va all'inferno è perché non era stato predestinato e perché Gesù non è morto per lui. Entonces, y te ponen un montón de versículos y te suena lógico. E ti mettono un sacco di versetti e alla fine ti sembra quasi logico quello che dicono loro. Pero en la práctica es el problema. Però nella pratica poi troviamo questi problemi. Hace un par de semanas que yo estaba explicando el calvinismo en Choluteca, Circa qualche settimana fa, quando io stavo spiegando il calvinismo nella città di Choluteca, se me acercó un muchacho con su niño como de 2 años mi si è avvicinato un ragazzo col suo figlioletto di circa 2 anni y me dijo, yo soy calvinista, no estoy de acuerdo con lo que usted ha dicho. e lui mi ha detto: io sono calvinista e non sono d'accordo con quello che lei ha detto. Ok, le dije yo. ¿Y vos sos predestinado? E io gli ho detto: va bene, tu sei predestinato? Eh, entonces me dice, yo creo que Jesús murió por mí, yo creo que Él me escogió y sé que voy al cielo cuando me muera. Lui ha detto: io credo che Gesù è morto per me, credo che mi ha scelto e credo che andrò al cielo. O sea que, le dije yo, o sea que estás 100% seguro que sos predestinado. E allora il pastore gli ha chiesto: allora tu sei al 100% sicuro che sei stato predestinato? Io figlio di questo, Y dudó un poco, vaciló. E ha avuto un po' di dubbio, è vacillato. Entonces le dije, cuando lo vi así dudoso, le dije, qué lindo tu niño. ¿Y él es predestinado? E quando l'ha visto così, aveva dei dubbi, gli ha detto: che carino tuo figlio, e lui è predestinato? proprio Lo ha- Y se quedó congelado. Ed è rimasto congelato. qué dolor Yo es le dije, esto. porque vos sabés que si tu hijo no es predestinado, no hay opción. Irremediablemente va para el infierno. Perché tu sai che se tuo figlio non è stato predestinato non c'è opzione, andrà irrimediabilmente all'inferno. Y no supo qué decir. Entonces le dije, no hay manera de que sepas que vos sos predestinado, mucho menos no hay manera de que sepas si tu hijo es o no es predestinado. E allora, mentre stava lì congelato, gli ho detto: guarda che non c'è modo di sapere se tu sei predestinato e ancora meno non c'è modo di sapere se tuo figlioletto è predestinato. Porque si no es predestinado, Jesús no murió por él, ¿verdad? Perché se non è predestinato, Gesù non è morto per lui, vero? Gli chiesto il Entonces pastore. ahí es donde él vio la diferencia entre aquí en la teoría sonaba lógico, pero ya en la vida real era duro. È stato in quel momento che quel ragazzo si è reso conto che nella teoria sembra tutto logico, il calvinismo, però nella vita pratica è duro. Porque no hay manera. Nadie puede saber si es predestinado, mucho menos saber si su hijo es predestinado o si su esposa es predestinada. Nadie puede saberlo. Perché anche fra i calvinisti nessuno può sapere se lui è predestinato o ancora meno se suo figlio o sua moglie sono predestinati. Entonces, ok, sigamos, solo para ir entendiendo. Entonces ellos dicen,
El predestinado, Dios lo hace nacer de nuevo y, y Jesús murió por los pecados de él. ¿Qué sigue? E allora andiamo avanti, riepilogando. Secondo i calvinisti, una persona è predestinata, Gesù è morto per lui, e che cosa succede poi? Entonces dicen ellos que viene Dios y a ese predestinado Dios le da la fe para que crea. E allora, secondo i calvinisti, che succede? Che a un certo momento arriva Dio e a quella persona che ha predestinato prima dell'eternità gli dà la fede, Dio. Y Dios lo jala para que venga a confiar en Cristo. E Dio, secondo i calvinisti, lo attira affinché arrivi a credere in Gesù Cristo. Eso es la gracia irresistible para ellos. E questo, secondo loro, era la grazia irresistibile, la quarta lettera, la I di Tulli, la grazia irresistibile. Eso significa que para ellos todo predestinado va a ser salvo porque la gracia es irresistible. Él no va a poder resistir creer en Cristo. Y Dios le da la fe para que crea en Cristo. Quindi, secondo i calvinisti, quello che è stato predestinato non ha altra scelta, perché Dio gli dà una grazia e una fede irresistibile, per cui per forza la sua strada andrà a finire che lui accetterà Gesù come suo Salvatore. Así ellos entienden que estoy agradecido con Dios porque Dios hizo todo para salvarme. Quindi loro, nel loro modo di credere, loro sono tanto grati a Dio perché Dio ha fatto tutto perché io mi potessi salvare. Yo no me lo merecía y Él hizo todo para salvarme. Io non me lo meritavo e Dio ha fatto tutto per salvarmi. Porque para ellos, si Dios no hace eso, nadie puede creer en Cristo. Come me perdí una palabra? Para ellos, nadie puede creer en Cristo si Dios no les regala la fe. Ecco, secondo loro nessuno può credere in Cristo se Dio non gli regala la fede. A fede te la devi anche guadagnare, non è che te lo regalassi. È un dono dello Spirito Santo. Io ho capito che è un dono del Chiando il Signore. battito. È un dono del Signore, se tu accetti il Signore nella tua vita diventa un dono. Perché se ti do come dice il pastore, non è un dono. Infatti è quello che sta dicendo, stiamo parlando dei calvinisti, estamos con una duda sobre este asunto del dono, de la fe. Sí, ellos dicen que la fe es esa fe para ser salvo es un don de Dios. No, en los dones espirituales está el don de fe, que es diferente, y ese se lo da al que ya es salvo para que ore con fe, estimule la fe de los hermanos, pero no es la fe para salvación. Allora, distinguiamo fra i doni spirituali di cui si parla nel Nuovo Testamento, c'è il dono di fede, che è un dono che Dio dà a quelli che si sono salvati tramite lo Spirito Santo, gli dà un dono di fede che serve per poter pregare con fede, per poter stimolare gli altri ad avere fede, ma non è la stessa fede che si ha quando uno crede in Gesù. O sea, el Espíritu Santo da el don de los dones espirituales, el don de la fe, es para que creamos en medio de los problemas, para que confiemos en Dios, en la tarea que tenemos que hacer, etcétera. Pero no es porque el don de la fe, el don espiritual de la fe, solo es dado a los que ya son salvos, igual que los demás dones espirituales. Cioè il dono spirituale della fede, che se ne parla in una parte della Bibbia dei doni spirituali, autocontrollo, pace, c'è pure fede. È un dono di aver fede nei momenti difficili in cui tu hai fede che Dio sta con te, che puoi andare avanti, ma non è il dono della fede con cui tu la prima volta hai creduto in Gesù. Infatti questo dono spirituale della fede viene dato solo ai cristiani che già hanno creduto in Gesù. Il dono spirituale di cui parla nel Nuovo Testamento.
Entonces, Tavo, ¿cuál es la fe con que uno cree? Esta es la pregunta. Ellos, para el calvinista es un regalo de Dios hacia el predestinado para que pueda creer en que Jesús murió por sus pecados. Quindi la fede con cui uno crede in Gesù, per i calvinisti, è una fede che ti mette Dio dentro affinché tu possa credere e salvarti, perché eri predestinato, te la dà Dio questa fede, per i calvinisti. Y para Ellos en la hablan, Biblia que... Ah, ok. ellos hablan de que hay fe que salva y hay fe que no salva. La fe que no salva es la del que no es predestinado. Ecco, i calvinisti dicono che c'è una fede che salva, ma anche una fede che non salva. E la fede che non salva è la fede che hanno quelli che non sono predestinati. Entonces, ellos inventan redefinen e inventan un concepto diferente de lo que es la fe, diferente a lo que está en la Biblia. Quindi loro reinventano un concetto di fede diverso dal concetto di fede che sta nella Bibbia. La prima fede è fiducia. Io mi fido del Signore, perciò se io sto attaccata a un burrone, io sono, Signore- in qualche modo il Signore mi aiuta. E quello è fiducia che io sono nel Signore. La fede che puoi Poi un'altra fede è quella lì di credere. credere in Lui e portare agli altri. Dice Roberto, una fe que yo tengo es cuando estoy me estoy cayendo en un barranco, tengo fe en el Señor que me va a ayudar a proteger. Pero otra fe es la que yo tengo cuando confío en Cristo como mi Salvador. Exacto, es otra fe. Gustavo, adesso capisco la fede. Questo è nuovo. Però è sempre. Sí, Ellos, Tavo. Sí, pastor. ellos le dan otra definición a la fe para que encaje en su sistema. Quindi loro gli danno un'altra ridefinizione alla fede affinché possa essere congruente nel loro sistema di credenze. Para ellos, la persona no puede creer si Dios no se lo da. Per loro la persona non può credere se non è Dio che gli dà questa fede. Pero en la Biblia, Dios busca que creamos en Él, manda que creamos en Él, es porque es algo que nosotros podemos hacer. Però invece nella Bibbia Dio ci dice di credere in Lui, ci comanda di credere in Lui, perché è qualcosa che ci è dato la possibilità di fare. O sea, nosotros podemos decidir creer o decidir no creer en Dios. Cioè noi possiamo decidere di credere e possiamo decidere di non credere in Dio. Entonces, no solo en salvación, sino en la vida diaria, ¿verdad? Quindi non solo nella salvezza, ma anche nella vita quotidiana. O sea, si yo tengo un problema, yo puedo decidir creer en que Dios me va a ayudar o puedo dudar que Dios me va a ayudar. Per esempio, se ho un problema, posso credere che Dio mi aiuterà o posso avere dei dubbi che Dio mi aiuterà. Entonces, en la Biblia, Hebreos 11, Nella Bibbia, Ebrei capitolo 11, verso 1, versetto 1, dice que la fe es la certeza. Que lo lea ahí. da dopo sempre Giovanni. Stava molto chiamato. Sara, Timoteo, ancora. Questo è Apocalisse. No, sta dopo Atti. Dopo Atti, dopo Está antes de Galati, Santiago. prima di Giacomo. Después de Tito, Timoteo, Dopo Romani. Romanos más adelante. Ma perché lei Ah, sì. sì, non ti faccio prendere qui.
No, va bene cercarlo, va bene, è bello. Sì, sì, Perché uno sta abituato a vedere che capitolo esiste. Come che cosa? Ebrei. 11, capitolo 11. Prima Un cerchiamo il segundo. libro. 11, Adelante 1. de Tesalonicenses, Timoteo, Tito, después sigue Hebreos. Avanti. No, Prima. Eccolo. Ebrei capitolo 11. Versetto 1. 1. Ebrei 10. 11. Allora, beh, Sì, devo leggere. Sì, se ce la fai. No, chiedo male. Allora, o la fede è certezza di cose che si sperano, dimostrazione di cose che non si vedono. Sì. Ho la fede di cose che non si vedono, che sono dimostrazioni di La cose. fede è certezza di cose che si sperano, dimostrazioni di cose che non si vedono. Infatti, questo- la fede è Entonces, questo. habla de certeza, habla de convicción. Parla di certezza, parla di convinzione. Es decir, algo que sucede en mi mente. Yo sé, estoy seguro de que eso es así. Cioè, qualcosa che succede nella mia mente. Io sono sicuro che è qualcosa che succede così. O sea, tengo hechos, tengo evidencias y yo concluyo de que es cierto. Cioè, io ho fatti, io ho evidenze e concludo che è vero. E questo è Sì. Entonces, digamos, hace unos años atrás, antes de la pandemia, si nos decían, uno puede estar platicando en vivo con alguien que está en Italia y en Honduras al mismo tiempo, le costaría creerlo. Cioè, per esempio, se prima del Covid avessero detto, guarda, noi potremmo fare una riunione qui in Italia con uno che sta in Honduras col telefono, prima del Covid, non ci sarebbe stato difficile crederlo. Allo stesso Zoom tempo. non c'era prima del Covid. Tutte queste applicazioni sono Entonces, venute fuori quando. digamos, alguien que no estaba muy al tanto de la tecnología, le cuentan eso, le va a costar creerlo. Cioè, qualcuno che non è molto tecnologico e tu nel 2018 gli dicevi, guarda, faremo riunione tutti insieme, 20 persone con altri paesi del mondo. Uno che non dice no, ma come fai? Y le dicen, y pueden ser 100 personas en diferentes lugares del mundo al mismo tiempo y se pueden ver y platicar. E possono essere centinaia di persone in diversi posti del mondo solo sul telefonino tuo e tutti potremmo conversare allo stesso tempo nel 2018. Uno ci avresti creduto, io Entonces, non ci avrei creduto. diríamos como Tu Tomás, tempo potevi fare riunioni con 3 persone. hasta no ver, no creer. Come, pastor? Me perdí? Quedaríamos como Tomás, hasta no ver, no creer. Che avremmo fatto come Tommaso che dice se non vedo non credo. Pero entonces viene y le enseñan la aplicación de Zoom. Però poi arriviamo al 2021, vi fanno vedere l'applicazione di Zoom Y le pueden mostrar que alguien está en China y otro está en Honduras, uno está de noche, otro está de día, y otro está en Brasil, y otro en Italia. e gli fa vedere su Zoom, guarda, c'è uno che sta in Cina, uno sta in Brasile, uno in Honduras, uno in Italia. Qui è notte, qui è giorno, qui è mattina e stanno tutti insieme a chiacchierare. Y entre más evidencias se le muestran, su mente va a decir, es cierto. E quante più prove gli dai, tanto più la sua mente va a dire è vero allora. Él decide creer ante la evidencia. E lui decide di credere di fronte all'evidenza. Eso es la fe, según Hebreos 11. Questa è la fede, secondo Ebrei 11. Entonces, por eso Jesús, él da evidencias para que crean en él.
Él demostró que él era Dios, hizo milagros. Per questo Gesù ci ha dato delle prove perché possiamo credere in Lui. Lui ci ha dato delle testimonianze e ha fatto miracoli. Entonces, él dice, primero demostró, yo soy Dios. Quindi, prima di tutto, Gesù ha dimostrato, io sono Dio. Por lo tanto, Sappiamo, él ha no fatto i puede miracoli, mentir. ha risolto. E Entonces, quindi, siccome è Dio, Lui non può mentire. esa es una evidencia. Jesús es Dios, no puede mentir. Quindi la prima evidenza è che prova è che Dio, Gesù è Dio e non può mentire. Jesús, segunda evidencia, Jesús murió en la cruz y él dice, esa muerte paga todos mis pecados. Seconda evidenza, Gesù è morto sulla croce e ha detto, con questa morte io pago tutti i peccati. Puede pagar todos los pecados porque él es Dios. E Lui può pagare tutti i peccati perché è Dio. Entonces, él dice, si crees eso, te regalo la salvación. E allora Gesù dice, se credi in questo, io ti regalo la salvezza. ¿Crees o no crees? Y me deja la Da decisión a mí. Domenico chiede, credi o non credi? Y E gli la lascia a me decisión la es mía. decisione. E la decisione è mia. Entonces, el calvinista no lo ve así. Él dice, no, la única manera en que yo puedo creer es que Dios me ponga la fe en la cabeza. Invece il calvinista non lo vede così. Il calvinista crede che l'unico modo in cui posso credere è se Dio mi inserisce la fede dentro la testa. Ellos dicen que cuando decimos que si la persona cree en Jesús va a ser salva, eso es darle la gloria al hombre y no a Dios. Loro dicono che se noi diciamo che la persona che crede in Gesù è salvo, stiamo facendo un delitto perché stiamo dando la gloria all'uomo e non a Dio. È O vero, sea, l'ho el hombre sentito questo. se lleva la gloria porque él decidió ser salvo. Cioè, secondo il calvinista, come diciamo noi, è l'uomo che si prende la gloria perché ha deciso di essere salvo. Entonces, en su afán de querer, según ellos, cuidar la soberanía de Dios y la gloria de Dios, tratan de que todo lo hace Dios y nosotros no hacemos nada. Quindi nel loro affannarsi per tutelare il concetto che Dio è sovrano e che tutta la gloria è sua, loro arrivano a dire che noi non possiamo fare niente, nemmeno avere la fede per scegliere Gesù e credere in Lui come suo Salvatore. Lo deve fare solo Dio, tutto. Pero que nosotros creamos en las evidencias no es ningún mérito nuestro. Ese mérito es de Dios. Dios es el que hace las evidencias. Però in realtà il fatto che noi crediamo nelle prove, nelle evidenze che abbiamo detto prima, non è un merito nostro se noi crediamo quelle cose, perché quelle cose le ha fatte Dio. Quindi se noi crediamo che Gesù è morto ed è Dio e che ci salva, come ha detto lui, in realtà non è un merito nostro. Noi stiamo credendo una cosa che è vera e basta. Y además, en la Biblia dice que cuando creemos en Cristo es que el Espíritu Santo convence de pecado, de juicio y de justicia. E in più nella Bibbia dice che quando crediamo, lo Spirito Santo ci convince nella fede, nella giustizia Che siamo peccatori. e che siamo peccatori. Entonces, si Dios da la fe, ¿por qué nos tiene que convencer el Espíritu Santo? E allora, contraddizione calvinista, se Dio è quello che ci dà la fede, perché poi lo Spirito Santo ci deve convincere? Ok, È una No tiene sentido. contraddizione. Perché No tiene sentido. porque esto de que el Espíritu Santo convence, si podemos encontrarlo para leerlo. Ah, ok, ya te voy a decir cuál es la cita. Sí, en la Biblia, ya te lo digo. Para desmascarare questa incongruenza, per smascherare questa incongruenza, la Bibbia dice che lo Spirito Santo ci convince.
Ma se i calvinisti loro dicono che Dio ti dà la fede per fare tutto, che bisogno c'è? Busquen, Lo Santo si debba convincere. Cioè, spieghiamo busquen questo. Juan 16:8. Giovanni 16, 8. Giovanni, eccolo, prima di Atti, Giovanni 16, 16:8. Giovanni 16, versetto 8. Ecco qua. Sì, quando sarà? Quando sarà avvenuto, convincerà il mondo, quando al peccato e alla giustizia e al giudizio. Va. Entonces, Está parlando del Espíritu Santo. él está, oh, la manera de ver esto es cuando yo le doy el evangelio a alguien, a una persona, La maniera di capire questo è che quando io do il Vangelo ad una persona y esa persona confía en Jesucristo, e quella persona crede in Gesù Cristo, no fue que yo lo convencí con mis palabras bonitas, non è che io l'ho convinto a credere con le mie parole belle, simplemente es que el Espíritu Santo usó mis palabras, me usó a mí para convencer a esa persona. ma semplicemente lo Spirito Santo ha usato le mie parole e quello che io ho detto per convincere quella persona. Ahora, convencer es simplemente que ve, que entiende el punto. Convincere è semplicemente che quella persona vede e crede in quel punto in cui si è convinto. Pero falta que decida creer o no creer. Però manca ancora che decida di credere o di non credere. Por ejemplo, cuando nosotros le damos el evangelio a alguien, especialmente a un calvinista, Per esempio, quando noi diamo il Vangelo a qualcuno, in particolare a un calvinista, pero también sucede con los pentecostales, con los católicos, con los testigos de Jehová, con los mormones. succede anche con i testimoni di Geova, i mormoni, i pentecostali e altri, Ellos te dicen, no, no puede ser tan fácil. e loro dicono no, non può essere così facile la salvezza. Eso significa que ya entendieron que es fácil. Questo significa che loro hanno capito che è facile. Adesso la mettono lì così la hanno fatto difficile. Pero, o sea, ya fueron convencidos de que es cierto, pero ellos deciden, no, no, así de fácil no. Cioè loro hanno capito e sono convinti che è facile la salvezza, però decidono che no, per me è troppo facile, io non lo accetto. Entonces, aunque lo entendieron, aunque el Espíritu Santo les convenció con las evidencias, ellos dicen no, entonces no son salvos todavía. Quindi, nonostante lo Spirito Santo li abbia convinti di quello che è il Vangelo, loro non lo accettano, dicono no, per me è troppo facile, non può essere che io mi salvo solo per credere in Cristo, e quindi non sono salvi perché non hanno creduto ancora. Entonces, el verso dice que el Espíritu Santo convence al mundo, es decir, en la medida en que estamos dándole el Evangelio a todo mundo, el Espíritu Santo está diciéndoles cómo es el Evangelio, pero la gente al final es la que decide creer o no. Quindi quello che dice il versetto è che lo Spirito Santo convince al mondo, cioè a tutti mentre stiamo dando il Vangelo. Però alla fine ogni singola persona sceglierà se credere o no. Entonces, si el calvinismo fuera cierto, el Espíritu Santo no tiene por qué estar convenciendo a los Il mondo. predestinados. Lo Spirito Santo convincerà il mondo. Perdón, Tavo, stavo volviendo a ver, e dice in italiano convencerà al mondo, esattamente. ¿Sí? Entonces, si el calvinismo fuera cierto, entonces el Espíritu Santo no tiene que andar convenciendo a los predestinados, porque ellos ya están listos para creer. Ecco, e quindi qui esce fuori chiaramente l'incongruenza del calvinista. Se secondo i calvinisti
il predestinato crederà a tutti i costi, che bisogno c'è che lo Spirito Santo lo debba convincere. Y igual sucede otra cosa que es ilógica, es en, si la predestinación fuera cierta, E succede anche un'altra cosa che è illogica. Per esempio, se la predestinazione fosse vera, no tiene sentido orar para que, pedirle a Dios para que alguien confíe en Cristo, allora non avrebbe nessun senso pregare perché qualcun altro creda in Gesù. porque si es predestinado, va a confiar de todos modos. Perché secondo i calvinisti, se quello è predestinato, alla fine obbligatoriamente andrà a credere in Gesù. Non deve assistere a evangelizzare. E arriviamo pure a quello. Y si no es predestinado, por más que ore, de nada sirve. E se invece quello non è predestinato, per quanto io possa pregare per lui, non servirà a niente. Secondo i Entonces, calvinisti. orar por incrédulos en el calvinismo no tiene sentido. Quindi pregare per i non credenti nel calvinismo non ha nessun senso. Igualmente, otra contradicción es a la hora de evangelizar. Un'altra gravissima contraddizione del calvinismo emerge quando è il momento in cui si va a evangelizzare. Porque en su teología de nada sirve evangelizar a un no predestinado. Perché nella loro teologia non serve a niente evangelizzare uno che non è predestinato. Ma rimango sempre lì, come fai a credere? Se io non lo sono, Secondo loro che non si salva è inutile che gli dà il Vangelo. se neanche io sono predestinato, come faccio a individuare quelli predestinati? Ma state bene, ragazzi? Tutte queste domande che fate vuol dire che state bene nella dottrina. È normale che tu dici com'è possibile. Infatti stiamo descrivendo una teologia assurda. Ma questo studio ci aiuta a capire, a ricordarci bene i punti in cui crediamo. Sí, todo el mundo aquí está diciendo, pero todo esto es absurdo. Y yo digo, claro, Exacto. esto es una prueba que ustedes están bien. Exacto. Entonces, miren qué incongruentes y qué deshonestos son. E guardate quanto sono incongruenti questi calvinisti. Porque ellos cuando dan el evangelio a un incrédulo, Perché loro, quando danno il Vangelo a un non credente, ellos deberían de decirle, loro gli dovrebbero dire, Jesús te ama, tal vez, Gesù ti ama forse, y tal vez murió por ti en la cruz. e forse è morto per te nella croce. C'è sempre un dubbio comunque. Sempre una Y si duda. crees en él, y si crees en él, serás salvo E se credi in lui sarai salvo si sos predestinado. se sei predestinato. Eso no se lo dicen ellos a nadie. E loro, i calvinisti, quando evangelizzano, questo non lo dicono a nessuno. Ellos son deshonestos porque no le explican esas cosas al incrédulo. E loro sono disonesti perché non gli spiegano questa cosa agli increduli. Por eso la tendencia, la mayoría de las iglesias calvinistas crecen por robar ovejas, no por ganar incrédulos. E proprio per questo la maggior parte delle chiese calviniste crescono di numero rubando credenti già credenti in altre chiese evangeliche e non per dare il Vangelo a non credenti. Come fa, cioè un credente, una come me per esempio, no? Che mi viene, come si chiama? Un calvinista? Calvinista, e mi viene a parlare a me. A parte che io sono un genere di ragazza che io so la parola di Dio come l'ho imparata da piccola, a me non è che cioè, a me non mi giri la testa. Ma come fa a convincere i cristiani? Certo. Sì, te lo spieghiamo, te lo diremo a cena, te lo diremo a cena.
Gabriela se sta... un momentino. Te lo testimonieremo come. Gabriela dice, pero ¿cómo es posible que a yo que ya creo en Cristo nunca me vengan a hacer creer estas cosas? Yo nunca le voy a creer a ellos. Pero Tavo, aquí le voy a contar nuestra historia y de su deshonestidad y de cómo la cosa la sacan despacito, porque ya acabamos por las 2 horas de conexión. Ah, sí. Oh, è stato bellissimo, bello, bello. Es maravilloso. Y le voy a contar de cómo ellos te envuelven, no diciéndote lo primero, dándote esta apariencia de santidad, y hasta que al final dicen, mira, eres santo, así que por supuesto eres predestinado. Y eso ya no duele. Lui ci ha aiutato. ¿Verdad que es así, Tavo? Lui ci ha aiutato, ti Sí. va bene andare là. Sí, ellos tratan de impresionarte con sus teologías, sus temas profundos. Entonces uno dice, ah, ellos son grandes cristianos, más la fama que les hacen, ¿verdad? MacArthur, John Piper, todos los predicadores los han vuelto famosos. Entonces uno dice, ah, pues es cierto lo que ellos dicen. Allora, loro inizialmente, tu sei una credente già evangelica, loro Sì. ti chiamano, non ti danno il Vangelo perché già sei cristiana, ti portano nella loro chiesa e ti impressionano con la loro grande teologia, perché studiano tantissimo, Studiano tantissimo. ti impressionano sulla loro diligenza e rispetto, perché sono precisissimi, si vestono molto bene, rispettano, non fanno, non sgarrano niente. E piano piano tu inizi a conoscerli, rimani ben impressionato all'inizio, non ti danno questa dottrina dall'inizio. Poi, un momentito, poi a un certo punto, quando ti iniziano a parlare di questa predestinazione, non ti dicono quelli sono predestinati per morire, ti dicono noi siamo predestinati come? Perché tu nel frattempo vivi con loro, ti comporti bene, e loro ti dicono vedi che tu ti comporti bene, è ovvio che sei già stata predestinata, e non ti fanno mai pensare alle incongruenze, non te ne parleranno mai di queste cose. Dopo mangiare. Te ne parliamo perché è lunga, noi abbiamo questa prova. La Predestinazione. Guarda, durante la bella cena che abbiamo... sentita mai. Sì, te la faccio leggere. C'è una domanda, che vuol dire questa cosa? Cioè, come sono fatta io, vado subito a domandare a un pastore, ma qualcuno che io già conosco domani. Te le faccio... Domandare già. Perché questi credenti che vanno, che sanno la parola del Signore, la conoscono la parola del Signore, vanno a rinchiudere. Ne parliamo. Sí, sí. Puede seguir, Tavo, y para concluir, sí. Puede seguir. Ok, Sí, entonces porque aquí tenemos hambre. voy a avanzar a la última letra. Entonces, ellos dicen como es una fe que Y Dios Tavo, les da. solo esta parte, ¿qué tal si la hacemos la próxima vez? Porque toma eso de la perseverancia, de demostrar con frutos, porque con los frutos se Sí, une mucho al señorío, porque sería de sí, hacerlo en pocos minutos. ahí donde se junta con el señorío. ¿Está bien? En la próxima reunión. Ok. La ultima lettera la faremo la prossima volta perché è ampia e ha a che fare con la tua domanda, ed è proprio lì dove uno ti prendono, è proprio lì, c'è la spiegazione. Sí, dice Gabriela que te vas a acordar tu pregunta, dice, ¿cómo hacen ellos a agarrarse a un creyente como yo, que ya lo creo todo? Ahora se le voy a contar nuestro testimonio y tendremos tu enseñanza la próxima vez. ¿Quiere que no se te olvide su pregunta? No me recuerdo. Ok, Sí. sí, no, ellos se aprovechan mucho de cualquier debilidad pequeña que tengamos, se meten. Che approfittano di qualunque piccola debolezza che noi abbiamo per mettersi e portarti nella loro chiesa. Pastor, te queremos dar gracias, Pastore, ti vogliamo ringraziare. Grazie. Gli chiediamo di chiudere in preghiera. Però un ratito che se fue un momentito al bagno, sta volviendo, Sí, Roberto. sí. Poi la prossima volta domanderò al pastore delle Bibbie, perché a lui deve spiegare. Ah, lui sa Sì, queste... segnami questa-
capite, una questa un'altra e apro e non ne Sì. sono uguali. Sì, sì. Né quella di Giostra né quella del testimone di Geova ce l'ho, né questa di E qual è la differenza? ci sta differenza. Ottima domanda. Chi ha scritto la Bibbia? Ottima domanda, poi ne parliamo. Dopo. Bella, segnatela questa domanda e quell'altra di come farebbero a portarmi dentro. Ok, chiediamo al pastore di chiudere in preghiera. Ah, sì, certo, ci mancherebbe. Sì, Tavo. Non ho parlato. Diana ne ho. Diana dove sta? Sì, Tavo, podemos Entonces, cerrar con una oración, por favor. ok, ok. Aquí estamos. Bueno, Señor, gracias por tu salvación, que es increíblemente Signore, clara y perfecta. grazie per la tua salvezza che è incredibilmente chiara e perfetta. Gracias que tú muestras tu amor por nosotros al morir en la cruz y perdonar todos nuestros pecados. Grazie che tu hai mostrato il tuo amore per noi nel morire sulla croce e perdonando tutti i nostri peccati Y regalándonos así la seguridad de nuestra salvación. e regalandoci così la sicurezza della nostra salvezza. Ayúdanos a afirmarnos en la fe y ayudar a otros. Aiutaci, Signore, a confermarci nella fede, a renderci stabili e a trasmetterla agli altri. Gracias por todo, en el nombre de Jesús. Grazie per tutto, nel nome di Gesù. Amen. Amén. Amén. Qué Amén, amén. belleza. Gustavo, hoy sí estoy feliz, hoy sí estoy, ¿cómo se dice? O capito. Oggi ho capito. He entendido todo, gracias. Gracias. Grazie. Ahora mejor. Gracias a Dios, qué bueno. Sí, Qué ancora bueno, meglio. gracias a Dios.